è la prima fiera a livello internazonale ed è giusto che resti così. Ha un sapore che è diverso da tutti gli altri vinitali. Considerate che l'ultima edizione, diciamo, dell'esposizione storica noi l'abbiamo vista nell'aprile 2019, quindi dall'aprile 2019 non c'è più, diciamo, Vinitaly, oggi si rinizia e quindi è significato anche quello della ripartenza. È la fiera sì, probabilmente più amata dai veronesi, anche perché con Vinitaly The City è una città intera che vive col suo fuorisalone ed è una città intera che vive anche con l'economia che genera una manifestazione come Vinitaly. Quindi guardate, è veramente una grande soddisfazione oggi, una giornata stupenda, anche da c'è un sole bellissimo e me l'ero immaginata proprio così, perché questo è il sacrificio e oggi raccogliamo i frutti dei lavori, del coraggio di questi 2 anni, l'aumento di capitale da parte del comune di 12 milioni, il fatto di aver blindato la nostra fiera per poter arrivare a questo, riaprire più forti di prima. Sì, buongiorno a tutti. Intanto, grazie per essere qui, l'ultima volta ci siamo visti quando? Aprile 2019. Veramente grazie di cuore e spero che questa fiera segni anche la fine di una brutta avventura, anzi di 2 brutte avventure, mettendoci anche la tragedia ucraina, e ci dia un nuovo rinascimento, no? Tranquillità, e spero che tutti possano uscire da questo casino. Comunque buon Vinitaly a tutti. Io ringrazio il ministro Stefano Patuanelli, ministro dell'Agricoltura, per aver scelto anche quest'anno, diciamo, questa anteprima del Veneto, e quindi vedi, semplicemente che è inaugurazione ufficiale, cioè, è sempre così. E infatti il prossimo anno inaugureremo lo stand del Veneto direttamente. Taglio del nastro avvenuto e quindi 54esima edizione di Vinitaly assolutamente operativa. La 3 giorni, bollicine che richiamano un solo gusto, che è quello della ripresa. Hashtag ripresa, hashtag e soprattutto anche resistenza. L'abbiamo sentito nella conferenza stampa di apertura, una resistenza a quello che è il Covid economico, una resistenza anche naturalmente a quelle che sono le vicende dell'economia globale che risente del conflitto fra Ucraina e Russia. Qui dallo stand della Regione Veneto il taglio del nastro con Luca Zaia, il ministro Patuanelli, il sindaco di Verona Federico Sbuarina, e ora andiamo a vedere le altre immagini della prima e della seconda giornata di Vinitaly. A ricordare che nella bandiera contarina è contenuta la parola pace, è una delle parole chiavi di questa edizione anche del Vinitaly. Beh, decisamente sì, Pax, Marce, Evangelista, Meus, quindi la parola pace, che peraltro è un'unicità all'interno di un gonfalone, di una bandiera, in un momento come questo nel quale noi vogliamo vedere meno prove muscolari e più diplomazia affinché si arrivi all'armistizio e a una pace. Ma questo è quello che agevola di più. Questo mi ha detto, oggi in farmacia mi ha detto, mi raccomando,